Quanto sia grande la stoltezza di chi delibera di godere dei beni presenti, anche a costo di un'irreparabile perdita dei futuri. O peccatore, fratello mio, fungiamo un poco che fosse a noi dato di eleggere l'una di queste due cose, o godere per una notte un sogno felice e poi svegliarti la mattina incontrare una serie di mali che debba durare tutta la vita, ovvero privarsi di quella troppo breve e apparente dolcezza, anzi ancora se vogliamo soffrire un sogno alquanto triste, con la sicurezza però di aver poi in nostra mano, sino alla morte, tutti i beni che può dare la terra. Se vi fosse alcuno che lusingato dalla vana felicità di un breve sogno si contentasse di perdere un'intera vita di gaudio, io non so se in un'elezione si stravagante meriterebbe solo d'essere compianto come imprudente o non piuttosto deriso come pazzo, ma che altro è la vita presente al confronto dell'eterna, se non un sogno fugace, un fumo, un'ombra, un vapore che si dilegua. Ora a te è data l'elezione. O godere in questo breve sogno qualche diletto strappato quasi a forza delle creature, o godere una vita beata senza mai fine. Che a te sia data questa elezione, lo puoi udire da Cristo. Il mondo godrà, egli dice. Voi sarete contristati, ma la vostra tristezza si volgerà in gaudio. E tu risolvi di godere adesso col mondo e perdere così un eterno gaudio. Conosci dunque bene la qualità dei beni terreni e dei celesti, e tanto più scorgerai la stortezza ad una tale determinazione. Mentre non solo tu vieni ad eleggere un bene e un diletto brevissimo a fronte di un eterno, ma di più un bene solo apparente al confronto del vero.